Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Ho preso la mia cappella l'hanno messa su dei funghi Oppure l'hanno messa in altri Sì si hanno fatto tutti dei fotomontaggi Che figo, figo, molto figo Però non si vedeva niente Cioè si vedeva solamente Era molto anonima come cosa Era una foto che potrebbe essere mia come di chiunque altro Quindi sti cavoli Anzi, ve lo svelo, non era neanche mia Vi ho preso in giro a tutti Però tipo, per esempio Per essere un uomo che fa Ah perché ho un account C'ho un secondo profilo adesso Sì sì, purtroppo per quello Mi sei questa figa? Questa qua è una grande figa Conosci? Sì la conosco Grande figa Ragazza Ascolta Ma se tu Ma è tranquillo Cosa? Niente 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 Ho fatto una gara Ragazza Vabbè va bene ciao ragazzi Ciao Ciao Un bacio Ti scrivo bro Sì vabbè ma la quantità di fregna che c'è a Milano è incredibile Madre di Dio Sguardali come mi stanno parlando Madonna santa Madonna santa Madonna santa Madonna santa ma che è Oddio Camilla e Ale Camilla e Ale Un bacino da parte sua No Sennò avessi un ragazzo capito con cui farli Chiaro si si diresti magari Però non è bisogno quindi Chiaro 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 Ehm Raga basta chiedere il nome della tipa si chiama No Jami Jami tu ti pigli dieci Moderatori datemi dieci minuti a Jami Per favore Porca puttana Dieci minuti nell'angolo A riflettere Cazzo Basta Con sta Merdata qua Ma scusami non hai voluto coinvolgere Scusa Sei green? Sì Passiamo una foto Sì sì Sono io Green pound Eh? Green pound Eh sì Dai raga Ciao Ciao eh Le guarda siete iscritti alla tala del frerito Io godo come un figlio Suttana Folda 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 No questi vogliono fare i fenomeni bro Questi vogliono fare i fenomeni Questi vogliono fare i fenomeni bro Ma non devono fare i fenomeni cazzo Collasso bravi coglioni Cadrò Yes Vogliono fare i fenomeni bro Con me non li fanno i fenomeni cazzo Io sono un maranza bro Sono un maranza La lista, no, io non sono così professionale Ma figurati Ma ci penso un po' Penso un po' agli argomenti Punti da toccare, poi in stream Si improvvisa alla fine, io sono uno che improvvisa Non è che mi organizzo la scaletta Cioè vedi, non è un programma serio il mio È un programma di un tossico Con altri tossici che lo guardano Il gabrone podcast, non è vero Non sono in grado di fare un podcast Ehm No, una cosa che volevo chiedere No, Giordi In quel bar mi hanno fatto le FON12, come? Ciao, Bri Mi sono appena collegato e ti vedo sul Crazy Time Maledetto lupo pratico Il lupo perde il pelo ma non il vizio Vaffanculo, Delos Non è assolutamente così Non è assolutamente così, bro Non è assolutamente così, bro È solo per cazzeggiare Non c'è niente da fare Per memare Ho detto facciamolo È il gamblero che torna sul Crazy Time Assurdo Non fare come Paki che insulta al fan che gli offre il fumello Ma figurati Se io incontro un fan che mi offre il fumello Bro lo abbraccio e gli faccio pure un bocchino Se invece viene uno in chat Se un mio fan in chat sa solo lamentarsi Ti prendo, non è giusto di niente Ti posso chiedere un cicchetto con questo? Vabbè, ti chiedo uno Jagerbomb Come fai a giocare, mi stai riprendendo Venga, chilling, bri Una donna santa Per 25 secondi di ripresa Non ti viene a trovare a casa nessuno Cazzo vogliate No, no, ma non sto scherzando Vai tranquillo, scusami Ah bene, non c'è nessun problema Non ti ho ripreso perché volevo riprenderti E invadere la tua privacy Ti ho ripreso perché c'era la telecamera Appuntata su di te Ti si vedeva e stop Eh, non mi ricordavo Mi dicevi, guarda, non voglio essere ripreso Tranquillamente, non ti riprendevo Cioè, perdonami, eh Eh no, perdonami Non c'è bisogno di scaldarsi però Perdonami Cioè, easy Non ti riprendo, infatti Vai tranquillo Ciao, buonanotte Ciao, buonanotte Buonanotte Solo un mese in cui sono arrivato in doppia cifra Però c'è stato un mese in cui In doppia cifra di migliaia Ma che cosa hai? Eh certo, Bru, si lavera, si lucra Si lucra non facendo un cazzo e senza avere il diploma Eh, purtroppo sono un alfabeta io Sì, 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 sì Scusate, sto facendo un piccolo word flex Che sa voi, Sam? Quella col cappello sta su X Hamster Nooo Ma come chi te sei in cula? Ma siete i miei Bru? Ma ragazzi, ma come? Ma siete delle merde Ma ragazzi, su quello vecchio Mi hanno bannato Mi hanno bannato da Instagram Dovete seguirmi sul mio nuovo profilo Ma come chi ti si in cula? Ma siete delle merde? Spastina, spamma il mio Instagram, per favore Spastina Spamma l'Instagram, pastina Come un colpo? Quello di primo No, bro 15 euro, sì, facciamolo Bro, ma tu sei un pezzo di merda Non mi devi far fare il malato Dio, cane Oddio, bro, è buono forse No, è buono No, me l'hai infilata su per il culo Cos'è con il robo quadrato? Eh, bro, è il fatto che te la mette su per il culo E ti fa male Bro, prendiamo altri 20 speed, va? Dai, noi ci divertiamo Andiamo al posto che sta merda Andiamo qua Io l'altra volta ho mangiato Eh, minchia, qua è più vicino Più che altro Per non camminare troppo, ti dico, sai Siete, sì Però là Sono un posto molto buono, cazzo Peccato Eh, andiamo là Non è proprio qua Eh, è un po' lì Devi attraversare la strada Ma che ravioli Ah, ma sono ravioli cinesi, no? I know if you like Ma i unicorni british Ma c'è la street Rick, Rick Polizia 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 Sono tutti ubriachi, ragazzi Polizia Ma io cosa me la devo prendere? Sono tutti ubriachi, questi rincoglioniti Polizia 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 Se potete silenziarmi i Revox Che continua a rompermi il cazzo sul casino Bru Basta, è storia passata Svegliati, cazzo Minchia Andiamo gli dieci minuti nell'angolo Ancora non premi il cazzo col casino Ma che cazzo Ma andate a vedervi gli streamer Che giocano il casino E non rompete i coglioni Cazzo, io sono un Irler Io sono un vero intrattenitore Porca puttana Non ho bisogno di essere schiavo Di quella merda Per fare i soldi E per fare il contenuto Figli di puttana Ma non devi ravioli Ma non la puoi ridere E' buono, buono, buono Raga, mi chiamo Enelia Cabe Su Instagram E non puoi spammarti Perché no? E' una regola contrattuale Nelly, per gli amici Nelly Ma che roba Sì, mia madre è qua Che non capisce niente Infatti non capisco Io che non la ballo Ma perché la devo portare A punto sotto Il gabrone Sì, sì, sì Tutto attaccato E mi ha chiamato Io lo mangiare la cosa E mi ha chiamato